Grazie Speriamo adesso Speriamo adesso Speriamo adesso Speriamo adesso Speriamo adesso Speriamo adesso Dai forza Ciao Speriamo adesso Speriamo adesso Speriamo adesso Speriamo adesso Speriamo adesso Speriamo adesso Ciao Ciao Ti prendi qua perché andiamo tanto veloce Così posso riprendere Se no I fotogrammi sono quelli che sono Vai Fausto Speriamo adesso Avanti Avanti Ciao Ciao Giuliano bravi forza ciao grazie a tutti bravo bravo e adesso grazie a tutti grazie a tutti qui si qui è il bello dai forza avanti avanti che viene il bello dai fai finta da cura almeno qui la prima donna dai che sei la prima dai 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 adesso è da tirare qui è sparare sparare coro i porto i canti porto la cruz si quasi col naso rotto pensati bravo bravo adesso che vai su trover la birra ecco dai un colpetto a corsa va bene dai dai che stacchi il nonno è una gara attirata ma non spinta ciao ciao non so chi fa più fatica dei tre mi sa che sia il papà qui quella che fa meno fatica invece lei si la dorme dorme adesso la frena ho fatto beh ma si vede anche il sudore che hai è sudantissima ed è sarà stanca anche lei si stanca anche loro staccia anche l'accent cultivare questa la he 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 23 e allora rinco lo faccio è colpa mia ciao tutto bene